3, 2, 1, vai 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 stai a destra, 50, e allo zip in sinistra, 2 meno lunga, e destra 3 meno lunga, strettoia, paletti, sinistra per destra 3 più, subito sinistra 3 meno meno, e destra 3 più, 50, 50, sfiora al cartello rovescio, dritto contro mano, subito in versione destra, contro mano in versione destra, subito sinistra, 30, stai a sinistra, sinistra 5, 80, occhi allo stop e destra 1 più, bivio, allo stop e destra 1 più bivio, 20, al cartello rovescio destra 5, 50, doppi cartelli, 30, sinistra 5, sfiora, 50, cenno destro, 10, ancora destra 5, e 50 all'albero ancora destra 5, all'albero ancora destra 5, 40, in rail, all'albero sinistra 4 meno, sfiora molto, sfiora molto, e destra 4 meno meno, occhio occhio, dopo destra 3 meno meno, cenno sinistro 10, apertura sinistra 2, sinistra 2, subito destra 2, subito sinistra 3, destra 3, e destra 3 più, e al dosseggio destra 4 meno, Sandonà, 20, sinistra 4 meno meno, e al giallo chiude 3 meno meno, al giallo questa 3 meno meno, subito destra 3 meno, 30, sinistra 5, sfiora e lascia, sfiora e lascia, e sinistra 4 meno, subito sinistra 2 specchio, 2 specchio, e ancora sinistra 2, e occhio destra 3 meno, chiude, sinistra 2, destra 3 meno, chiude, sinistra 2, e destra 2 più, e occhio occhio a rail, sinistra 2 più, chiude 1 al cartello, chiude 1 al cartello, e Borretto destra 2 più più, subito destra 3 meno meno, sfiora e uscita, sinistra 4 lascia, 4 lascia, e occhio a rail, sinistra 2, subito sinistra 2 più e destra 3 meno meno lunga lunga subito sinistra 3 meno meno apre 3 meno meno apre e muretto destra 4 sfiora in uscita 40 occhio occhio tosso accenno destro subito sinistra 3 meno meno 3 meno meno 3 meno meno 40 pallo sinistra 3 meno sfiora e occhio occhio apertura sinistra 2 2 subito a destra 3 meno meno e sinistra a destra 3 più più 30 specchio sinistra 2 più canai 20 occhio al cartello sinistra a destra sfiora 4 meno al cartello sinistra a destra sfiora 4 meno questo 80 vai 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 pallo a destra 5 40 occhio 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 in versione destra in versione destra la palla pulita aiutati se mai bravo bravo vai chi è giù discesa sinistra 4 più lunga chiude all'alberello 10 sfiora tutta sinistra 2 in destra 2 più più stai al centro stai al centro 20 cartello destra 4 10 sinistra 5 sinistra 5 50 spiazza ancora 40 stai al sinistra destra 2 meno meno tombino interno tombino interno subito sinistra 2 più 2 più destra 2 più occhio sinistra 1 più molto lunga finisce all'albero 30 è scivoloso occhio legna destra 3 meno meno subito sinistra 3 meno meno 3 meno meno e tornante destro e tornante destro 20 sinistra 3 meno bravo muretto bianco è saltato va 3 occhio occhio e destra 3 meno meno lunga e sinistra 4 20 occhio bimbo sinistra 3 più più 3 destra 3 meno meno stai al centro buco sinistra 4 occhio occhio signora albero destra 2 subito tornate sinistro 30 tornante destro 10 sinistra 4 meno bravo subito destra 2 ponte sinistra 1 più 1 più sul ponte 20 cartello destra 4 meno meno lunga vai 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 fuori va 3 va 3 ogni tanto bravo occhio lì a fermarti 1 2 com'alice